A presto, mi dite. Ehi c'è chi troppe dove c'è ferma da mo' Guardi qui le quelle Ehi c'è qua la strada Le c'est danni il tuo cuore Lo che cosa Opsia. Sipa, Winja, Dwashala, Tusama, Winja, Uruzwaedash, Guivahaplaha, Winjai, Damsha, Mabaiagwama, Udam, Krauhadana, Yaudan, Isila, Haskapuris, Winja, Girakaswama, Nu, Laukasquama, Mashapashkanti, Winjabrashtar, Balshaywa, Guashar, Uruz, Sanchar, Mash, Sanchar. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 Ah, l'incha. Dausam Quo hai kaguashta Mi, Kauha Ahatra Guama Guama I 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 U I I I even I Grazie a tutti. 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 No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no, no.